Sono di nuovo in Sardegna oggi 9 luglio 2010 La prima pescata L'abbiamo colpito Cioè hai colpito Insomma discreta Eh sì insomma bella Perché sarà Ghetto Sì sarà Ghetto C'è qualcuno un altro Questa c'è Questa c'è Questa c'è Sarà lì Sarà lì Questa c'è qua Vabbè Buono Ah che bello Un dito 250 Insomma discreta Bene Satisfatta? Sì Ha conoscenze a Lula E da Lula Ha portato Come prendi No Che famiglia E E No no E' un bion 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 2,12 è questo Frate Dimmi Aveva ragione Che non era La professione Calchicoccia Non era un bion Macarone Siciliano Senti Senti Qua ci sono le cozze Prendetele bene Certo Tu a trucco eri Sì Lo sapevo Certo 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 Siciliano Questa è Le assenze Le assenze Le assenze Certo Certo Si si Messe Mettici un poco di rosa Esattamente Così No dai I spaghetti Per accompagnare Senti E' un misto Faccio io Lui sa com'è Certo Però Il sugo è sotto Il sugo è sotto Il sugo è sotto A me Però Ti manca un qualche cosa Si ricomincia No no Mi deve anche riprendere No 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 Fai il segno Fai il segno Fai sentire quello che stavi cantando Allora Nel tratto in fiore Tra l'ombra e la frescura Mungita bella Ti sento sospirare So' un vagabondo E vado all'avventura Ma se mi baci Con te voglio restare Orchè nel mondo Fiorisce primavera La primavera Sei tu di questo qua Ma adesso mi sto fermando Oh perbacco Mi dispiace Abbiamo dovuto interrompere La migliore trasmissione Allora Allora Ce n'è un'altra bellissima Allora La conosci tutta? Eh cosa? In metà non lo sentiamo Ascolta Finestra chiusa Ah Finestra chiusa famosa Fatto ricerca pure in computer Aspetta un po' Stai chiusa Mimmo Quello che ti ha detto lui Che fai? Eh Aspetta un po' Aspetta un po' Pazienza Mimmo No non mi muovo No Ti muovo dai Mimmo vuoi prendere Il luminamento è ora Ah ecco Adesso Adesso ho messo Se la finestra resta chiusa Amici chiedo scusa Ma non è colpa mia La mia canzone innamorata Che è sempre inaccettata Rimane quella via Nella nottata misteriosa Senza di te bella Senza di te stella La mia canzone se ne vuole Se non ti affaccia ancora La mia voce ad ascoltar Finestra chiusa tu Perché non t'apri più Tu mi nascondi La mia passione Passione ardente del cuore Ebrezza folle d'amor Che mi tormenta E mi dà la volontà Dille che l'amo Che l'amo ancora Ma se mi inganna però La mano non tremerà E vendicarmi saprà Delle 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 corne insomma Vabbè Capinera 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 Eeeh Il tango delle capinere Perbacco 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 Pronti Anni come le No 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 Via Non ricordo E quale ricordi No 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 Non ricordo Palla mi d'amore Tuia E come faceva Come faceva Palla mi d'amore Tuia Asciamo zero Tuia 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 Tutti Ma Ti Ti Le Ti Li Ti Li Ti Le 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 controle Che le dico? Ascolta, è una cosa di mosto, è fatta con la mostarda, il ripieno è con marmellata di mele cotogne, Alla salute, da noi alla facciazza. Ti conto? Ascolta. Tiricas, ripeti, Tiricas. Ok, che bonus, sono bonus, buono, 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 ok. San Cesto, salute, il vino divino, salute, cin cin, a me da Sannos, a molti anni, a molti anni, a me da Sannos, speriamo per tutti. Questo riunamento è rimasto quel nucleo centrale, oltre il quale non si può scendere, perché viene usato questo vino? Ho usato il ser, c'è un ricostituente nelle case, ricostituente. No, il gelato fa bene. Già mi parla. Guarda, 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 guarda. Non l'hai fatto, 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 non l'hai fatto. È un bel personaggio, questo. È un bel personaggio, però, però, lavora, eh. Quello è un bel personaggio. Lella? Quanto siamo? Non mettele nessuno. Fa nivoso. Vetti calcolo. 25 luglio 2010. es un bel personaggio. È un bel personaggio. Grazie a tutti. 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 e a tutti. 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 , a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.